questo tutorial vedremo come estrarre ed usare l'informazione del colore del testo in una cella di Excel. Un modo facile, conosciuto da pochi, per differenziare i dati ed usarli per calcoli e classificazioni, in base a diversi criteri, senza usare VBA. Le istruzioni sono per Mac, ma sono simili per Windows. Per prima cosa bisogna controllare che il menu macro sia attivo. Andiamo in Preferenze, Sicurezza e Privacy. Flag su Abilita tutte le macro. Alla fine del lavoro ricordati di disattivare questo flag se hai l'abitudine di scaricare file da internet, per evitare potenziali insidie per il computer. Excel, nuovo file, salviamo con nome, colore testo. In A1, descrizione testo colorato, in B1, font color. Nella colonna A inseriamo celle con testo di differenti colori. Ci spostiamo nella colonna B. Andiamo in Formule. Definisci nome. Inseriamo i di colore testo nel nome. Il comando chiave per il nostro progetto è uguale info.cella aperta tonda 24 punto e virgola foglio 1 punto esclamativo A3 chiusa tonda. Info.cella equivale a get.cell nella versione inglese del software. Il lavoro va salvato come cartella di lavoro con attivazione macro. Ci posizioniamo in B3, nella riga delle formule, uguale i di colore testo. Invio. La funzione con argomento 24 restituisce il colore della prima lettera del testo nella cella, classificando i colori da 1 a 56. Copiamo la formula trascinando la maniglia di riempimento. Se il font color è quello automatico, il valore restituito è uguale a 1. Il rosso è uguale a 3, 29 per il viola, 33 per il ciano, 50 per il verde. Vediamo un esempio pratico per una catena di negozi con diverse sedi di cui si vogliono sommare, in automatico, gli importi delle fatture e sapere quante ne emettono. Ogni negozio ha un colore diverso. La sede è in nero, negozio 1 in rosso, negozio 2 in viola, negozio 3 in ciano, negozio 4 in verde. Nella colonna E inseriamo importi fatture. Vogliamo somma e conteggi per colore nelle colonne H e D. Andiamo in Dati. Evidenziamo colonna D, da riga intestazione, D1, filtro. Avanzato. Flag su copia in un'altra posizione. Flag su copia solo record univoci. Copia in colonna G, selezioniamo intervallo celle. Excel cancella valori doppi. Selezioniamo H3 ed andiamo nella barra delle funzioni. Uguale somma.se, aperta tonda, B3, 2 punti, B99, punto e virgola, 1, punto e virgola, e 3, 2 punti, e 99, chiusa tonda. Usiamo un intervallo ampio fino a 99, ma potrebbe essere solo fino alla riga 12 o molto di più a seconda di quanti valori abbiamo. Se copiamo la formula trascinando la maniglia di riempimento i progressivi avanzano. Per copiare esattamente la formula della cella superiore, ci posizioniamo sulla cella vuota al di sotto e sulla tastiera premiamo tasti, Ctrl+. A questo punto non rimane che cambiare il valore del colore da prendere come riferimento per la formula. 3, al posto dell'1 del nero automatico, per il rosso del negozio 1, 29 per il viola del negozio 2, 33 per il ciano del negozio 3. 50 per il verde del negozio 4. Nella colonna I inseriamo il conteggio delle fatture suddivise per i colori attribuiti ai vari negozi. Selezioniamo i 3 ed andiamo nella barra delle funzioni. Uguale conta.se, aperta tonda, B3, 2 punti, B99, punto e virgola, 1, chiusa tonda. Modifichiamo il numero del colore testo dato da i di colore testo. Una rapida verifica conferma che i totali sono uguali. Se ti è piaciuto il tutorial, iscriviti al nostro canale. Grazie!